No, mi piace per te. Ma guarda che sono bravi. Benny, che stai facendo? Dai, forza. Grazie. Adesso la luce c'è. Così, bravissimi. Siete bravi. Siete bravi anche. I vostri ballerini non sono da meno, devo dire. Bravi così. Così, così. Dai che andiamo fino alla fine. No, vai, ma proprio noi no. Bravi. Ancora, ancora. Forza ragazzi. Bravi. Non perdiamoci che l'ultima prova. Vai. Non perdiamoci che l'ultima prova. Grazie a tutti.